Ciao a tutti ragazzi. Allora sono a casa del ballo, ormai la riconoscete quando sono qua, ormai si vede, si capisce, perché devo dire che questa inquadratura forse non rende giustizia, non so adesso, dimmi tu Marco se si vede, tra l'altro vi saluto io Marco perché tanto poi lui non si fa vedere, quindi niente, oggi ho la fortuna di provare il Vox Continental. Allora, il Vox Continental non è la prima volta che lo provo e l'ho provato in un paio di negozi, ma non ho mai avuto l'occasione di starci su un po'. Allora, ho fatto questa introduzione. Allora, a parte il pezzo iniziale dove ho suonato, diciamo, i suoni per i quali è portato, ecco, nel senso, o comunque più che altro quelli per cui è considerato e conosciuto. Chiaramente la storia del Vox Continental è un'altra, nel senso che era un organo elettronico, quindi era un altro discorso. Eh, Uno strumento che ha fatto storia perché ha partecipato, diciamo quello originale, quello vecchio, alla storia proprio della musica del Novecento in modo importante. È stato uno strumento che ha influenzato tanti generi in modo abbastanza pesante. Per quello che poi fondamentalmente è il suono, diciamo così, principale per cui è conosciuto, che sarebbe poi questa cosa qua. Per fare la cosa più semplice del mondo. Però nel senso, questa cosa qui è storica nel senso che ha un valore, perché considerate che chiamare uno strumento Vox Continental vuol dire comunque così, cioè, riportare alla luce un gigante, diciamo, della storia degli strumenti del Novecento. Degli strumenti che poi, del periodo degli strumenti che poi sono quelli che a tutti qui, Marco, che ci fa invidia come sempre, insomma, per tutti gli strumenti che ha. Questo però è nuovo e ha le caratteristiche classiche di uno stage, diciamo, tra virgolette. Partiamo dalla tastiera. La tastiera è una tastiera, diciamo, ibrida, nel senso che è fatta per suonarci, chiaramente si chiama Vox Continental, quindi è pensata a livello organistico, diciamo, in modo è prontata. Hanno fatto una via di mezzo. Hanno fatto una cosa per cui ci si trova a poter suonare appunto l'organo nel senso più. Adesso poi entreremo bene nella questione, dall'organo più semplicemente, anche proprio a livello dinamico, è stata aggiustata poi con un aggiornamento anche il key trigger è alto, quindi abbiamo la sensazione che abbiamo con l'organo, nel senso che sfiorando i tasti suona. Partirei dalle cose che mi hanno impressionato di più. Allora, vado abbastanza così, diciamo, tra virgolette, casualmente. Ecco, questo è il suono del Rhodes. Questo è un suono che ha. Adesso così è compresso col drive. Questo mi ha impressionato perché, vabbè, chiaramente perché difficilmente si trova questo tipo di rapporto con il suono e il tasto, poi ne parliamo, ma più che altro con questo suono così morbido. Però voglio dire, questo lavoro è Korg, nel senso che questo strumento dentro si porta dietro tutta l'eredità di quello che è il lavoro che Korg ha fatto sui piani elettrici, sui pianoforti, il suono dell'organo stesso è quello del CX3 che ho avuto, e ha avuto anche il Marco, nella sua diciamo nativa versione, quella new, quella digitale. L'ho avuto, devo dire che è stato un organo con cui ho lavorato tanto e che aveva un suo perché, poi ci arriviamo. Piani elettrici, come abbiamo detto, suono caldo. Devo dire, poi c'è anche questa questione della valvola, un po' come succedeva con l'SV1, e quindi insomma
si porta dietro un po' di varie eredità, insomma. Però con una tastiera semi-pesata o diciamo semi-waterfall, semi-pesata, cioè, si sa bene. Non è nemmeno waterfall, però non è nemmeno tanto pianistica, è tagliata in un modo particolare. Mi piace questa sporcizia un pochino che c'è, che è veramente realistica, ha un non so che di verace. Poi abbiamo l'opportunità di lavorare, adesso io avevo tenuto un EQ di un certo tipo, chiaramente si può togliere l'EQ e sentire le versioni, diciamo, quelle aziendali, diciamo. È molto, non lo so, si prende, soprattutto con gli strumenti, diciamo, elettromeccanici, si prende subito la confidenza. All'inizio mi sono perso parlando, ma all'inizio ho fatto quella cosa col pianoforte proprio perché volevo così spostare anche l'attenzione su quello che non è uno dei punti di forza, tra virgolette, di questa macchina. Però poi mettendomi lì, come sempre, come spesso capita, abbiamo trovato con Marco un modo per tirare fuori un suono che avesse con l'equalizzatore, con il compressore, che tra l'altro sono tutti qui a portata di mano, abbiamo trovato un modo per far venire fuori questo piano e alla fine farlo diventare anche espressivo. Tra l'altro, di solito quando ci vediamo e faccio le introduzioni, facendolo spesso, normalmente non lo rifaccio tante volte perché normalmente trovo il suono, quello è, mi rendo conto di cosa ho davanti e suono. Qui sentivo che c'era margine di miglioramento e ogni volta ci veniva in mente una cosa, ma hai guardato quello, hai guardato quello, e alla fine siamo arrivati a quel suono che avete sentito, che chiaramente non è uno stage piano dedicato a quella cosa lì, questo nasce in un altro modo, però insomma avete un pianoforte volendo che è assolutamente utilizzabile. Piani elettrici bellissimi, ce ne sono di tutti i tipi e chiaramente questi sono solamente i Rhodes, diciamo, poi ci sono i Wurlitzer che sono altrettanto belli. Chiaramente potete mantenere, per esempio, io ho trovato questa equalizzazione che mi piaceva, potete mantenerla cambiando i modelli, è molto Nord style in questo senso, però chiaramente a livello sonoro è tutta un'altra cosa, perché come capita per Korg spesso, quindi con Kronos, si ha la sensazione del post prodotto, non so come dire, come se tu ti trovassi di fronte a un suono che è già stato prodotto nel senso discografico del termine, cioè sembra un disco e questo ha i suoi lati positivi. I lati negativi sono che devi capire tu come fare per spogliarlo e ripartire da capo, perché la presentazione è immediatamente molto energica. Basta così manipolare leggermente i suoni per subito trovare la propria quaglia, adesso la quaglia lo dico solo io, per trovare la propria quadratura e poi dopo mantenerla, ecco questo è bello, mantenerla in un certo modo. Personalizzabilissima insomma è la tastiera.
FM, anche quelli, questi adesso io sono entrato in questa modalità un po', esatto. Suonano bene queste cose. Ecco, una cosa importantissima. Questo knob, come si direbbe, no? Questa manopola. Ho scritto Dynamics, è la dinamica fondamentalmente della tastiera. È molto importante perché mi sono reso conto che manipolando questa si possono raggiungere proprio sonorità differenti. È come se avessimo la curva dinamica a disposizione in continuazione. È una cosa a cui io non sono abituato, per esempio, ma prima ci ho preso la mano e per esempio per fare il solo di Rhodes nel pezzo che ho fatto all'inizio è stato fondamentale perché potevo veramente dosare anche la dinamica in tempo reale, soprattutto con i pianoforti, tenendola più bassa si ha uno spettro dinamico maggiore e soprattutto non esplode appena la si tocca, insomma. Questi digitali sono molto interessanti. Belli. Poi è anche facile mettere il delay è un attimo, tap tempo, reverbero, equalizzatore, tutto qui a portata di mano. Gli effetti, adesso questo non è il suono adatto, però se torno a un piano elettrico, che qui adesso così è abbastanza naturale dal punto di vista dell'amplificazione, se voglio dargli un pochino di cattiveria ci metto un attimo. Scusate, non l'avevo acceso. Per esempio, poi, avendo l'equalizzatore acceso, se voglio ecco, vi garantisco, io suono spesso col Rhodes distorto, mi piace tanto, vi garantisco che la sensazione dinamica e di risposta, hai anche qui il discorso dinamico, appunto, posso avere la sensazione dinamica e di risposta, dicevo, è immediato. Adesso dico una stupidaggine, ma è abbastanza psichedelico, cioè nel senso che è da chiamarsi Vox Continental, cioè nel senso, sì, parte. Insomma, è bello. Adesso io sto suonando il piano elettrico perché a mio parere questo strumento, diciamo così, tra virgolette, è un po' dedicato. Adesso vado sulle scene, per esempio, quelle un po' più, diciamo, tradizionali. Questo è un Wurlitzer bellissimo. Questo l'hai fatto tu, questo, immagino. L'hai fatto tu. Bello. È proprio bello, cioè la risposta è bella anche della tastiera, ti aggiusti in un attimo e
E quindi i piani elettrici li abbiamo visti. Poi chiaramente ci sono anche i suoni, diciamo, di synth che sono interessanti, nel senso, vi faccio sentire. Adesso qui per esempio, chiaramente un po' di chorus. L'equalizzatore l'avevo acceso e quindi lo tolgo, per esempio. Abbiamo a disposizione su quelli che poi sarebbero i drawbars anche dei controlli che diciamo sono questi qui, e quindi cutoff, resonance, e possiamo un po' lavorarci. Insomma, mi sembra divertente. Vado sui lead, per dire, ne avevo sentiti un paio molto carini, che poi chiaramente si ha a disposizione, come diciamo ormai nelle stage che siamo abituati a utilizzare, tutto a portata di mano. Quindi delay, reverbero col tap tempo, poi le Q chiaramente può aiutarci se vogliamo dare un po' di corpo, un po' di colore. E poi anche qui abbiamo un po' di cattiveria. Ce ne sono tanti, adesso mi sono. Insomma, si possono fare tante cose, poi abbiamo chiaramente tutta una parte, adesso levo tutto quanto e anche di suoni diciamo più tradizionali. Anche qui ci si può lavorare utilizzando bisogna fare un po' l'abitudine qui con questa situazione qui tattile, che è ancora diversa rispetto, ne hanno inventata un'altra al posto dei drawbars. Già Nord aveva fatto quella storia là, adesso c'è questa storia qua. Comunque vabbè, insomma, è molto divertente. Adesso arriviamo poi a quello che diciamo dovrebbe essere, per il nome che porta, il piatto forte, anche se secondo me è più una stage che un organo, diciamo così. Allora, dunque, allora. Dunque, andrei un attimino nel dettaglio. Qui ci sono delle variazioni che secondo me in parte riguardano dei settaggi e in parte sembrano riguardare dei settaggi che non sono a disposizione qui. Quindi stiamo parlando di key click piuttosto che di altri parametri che sinceramente non sono a vista. Quindi credo che ci sia un editor o qualcosa del genere. Diamogli un po' di vita
Per esempio, Dynamics nel caso dell'organo agisce in un modo che sinceramente mi piacerebbe poi studiare un po' meglio, però agisce. Sembra quasi un EQ. Comunque, i drawbars funzionano bene. Ecco, diciamo che lavorando sui drawbars e cominciando ad analizzarlo dal punto di vista, diciamo così, dell'abitudine del mio orecchio all'organo, devo dire che di tutti quelli di Korg che si portano dietro, diciamo, l'eredità del CX3, io che lo ricordo bene, questo è l'unico che mi ricorda veramente il CX3 per come sta insieme alle altre cose, per come reagisce quando è suonato, nel bene e nel male, nel senso che il CX3 è ormai un clone di vecchia generazione. Però adesso poi chiaramente qui il drive fortunatamente non l'abbiamo acceso perché è post e quindi diventa una specie di... Però comunque l'unica cosa, ecco, se posso permettermi, che sarebbe bello avere a portata di mano sono alcuni parametri fondamentali per l'organo, tipo scegliere quale vibrato e quale chorus utilizzare, quale percussione utilizzare, perché insomma quei sono dei preset e probabilmente ci si può lavorare probabilmente con un editor scegliendo delle cose, salvandole, almeno questo immagino che sia, perché altrimenti insomma ci si ritrova con dei modelli dove si può mettere la percussione ma non possiamo sapere se la percussione è la seconda o la terza e il chorus non possiamo sapere se c'è il vibrato o il chorus 1, 2, 3 e tutto il resto, insomma e quindi io ho anche la sensazione che ci siano, adesso non vorrei dire una stupidaggine, ma più rotary magari anche, più modelli di rotary che si possono scegliere e questo influenzano chiaramente, queste cose influenzano chiaramente tutti i preset che ci sono. Comunque il suono è quello, io me lo ricordo bene. Un'ottima, come si può dire, un'ottima modalità di frequenze, cioè non so come dire, ha un modo di stare insieme alle altre cose veramente molto efficace per dirla tutta e ve lo dico, vi garantisco, io l'ho usato in situazioni dove l'organo era molto, molto importante, questo l'ho detto anche quando avevo fatto la recensione del Kronos, l'ho usato con artisti che usavano l'Hammond in modo abbastanza importante nelle produzioni e questo, se da solo magari non è dettagliato come i cloni che si usano in questo momento, però ha questa forza che quando fai un re maggiore così insieme agli altri, lui fa il suo dovere bene, cioè... A me piace, è sempre piaciuto, continua a piacermi e poi comunque avete sentito anche prima sentite che ce l'ha, poi anche le variazioni sono interessanti perché
diciamo che già così a scatola chiusa c'è un po' tutto quello che serve, nel senso, con le variazioni che hanno messo loro. Questo bello medioso, per esempio. C'ha una bella cartella. Io lo sento. Ah, ok. Allora, giustamente mi faceva notare Marco che poi ci sono anche degli split in queste variazioni, come le chiama lui, che poi sarebbero dei preset dell'organo. Sentite per esempio questo qui mi faceva notare la questione degli split Marco e effettivamente per esempio questo. Non lo so, ho l'impressione che sia questo di base, per esempio, ha veramente un bellissimo suono che poi nel purismo della cosa ci si possa mettere lì a identificare se più o meno questo o quell'altro va bene. La pasta, il timbro, proprio la media che ha. Secondo me è bellissimo. Vabbè, comunque credo che insomma abbiamo tranquillamente. Chiaramente, vabbè, un pochino diciamo che si sente sempre oggigiorno, con come siamo abituati, la- il lato così oscuro, diciamo, però non lo so, forse perché ci sono affezionato, ma io sento un timbro estremamente verace, sincero, diciamo. E poi per quello che riguarda, come vi dicevo, l'efficacia live, vi posso garantire che se dovete fare magari il jazz, ecco, oggigiorno c'è di meglio, ma se dovete fare del rock, dovete fare musica leggera, pop, qualsiasi cosa, qualsiasi genere, anche soul, soprattutto soul, perché ha questa. Io appunto, quando lo usavo, suonavo con un artista abbastanza, diciamo così, soul, pop soul, e io con questo organo qua, anche quando facevamo i lenti, se dovevo fare ma anche solamente un accordo normalissimo, se dovevo fare do maggiore, sotto avevamo un mare
che funzionava. E quella cosa lì non è una stupidata, anzi è quello che dovrebbe fare l'organo, cioè nel senso l'organo dovrebbe fare prima quella cosa lì e poi quelle cose là. E l'organo è quello che metti sotto l'accordo e in chiesa, capito, cantano tutti. Quindi non so come dire, questa cosa qua la fa molto bene, meglio di molti altri blasonati. E in questo Vox io sento quel sound lì, quello bello verace che aveva quel clone. Quindi, insomma, secondo me vale veramente la pena così, insomma, di farci un giro perlomeno, provatelo. E la questione della tastiera è una questione spinosa, complessa, però devo dire che con questa cosa del tasto Dynamics hanno fatto un lavoro secondo me molto molto intelligente perché si sono decisi a mettere a disposizione di chi suona un veicolo d'espressione, non so come dire. Se io metto un pianoforte per esempio, il primo problema che può capitarmi è quello con questa tastiera di non essere a mio agio se ho bisogno di suonare cose un po' scure, e in questo modo io semplicemente credo che avendo la curva così regolabile, non so se è l'offset o la curva, bisogna vedere come l'hanno regolato, però posso arrivare da questo, dove suono sempre a questo con la stessa dinamica. È importante, questa cosa è importante. Quindi fateci un giro. La tastiera è particolare, ha un leggero sentore, se ne parlava prima Marco, un leggero sentore di tasto pianista. Adesso l'ho detta grossissima, però rispetto ad altre che sono proprio waterfall, diciamo che tra l'altro non sono nemmeno come Lemon, perché vi garantisco che come quella del Lemon non si riesce a fare, ma di quel Lemon, poi non è che c'è un Lemon, ce ne sono, però c'è un po' di piano dentro, quindi potete provare e vedere se vi trovate. Comunque niente, io direi che abbiamo detto più o meno tutto quello che c'era da dire. Come sempre vi ringrazio, vi saluto, vi saluta Marco il Balla che sta facendo così ma non si vede, e che ringrazio come sempre per l'ospitalità. E niente, Vox Continental, mi raccomando, fateci un giro perché merita, e poi è arancione, è meraviglioso arancione. E soprattutto iscrivetevi, campanella, fate tutto. Adesso voglio fare un po' come fanno anche gli altri che proprio chiedono senza pietà. Io ogni volta mi vergognavo un po', no, dovete iscrivervi, dovete schiacciare la campanella perché così quando rompo l'anima vi arrivano le notifiche che Enzo ancora fa un video e voi siete costretti a vederlo, va bene? Dai, un abbraccio, ciao ciao a tutti.